Abrio nera, siamo in macchina, una stella, se tu fai viene giù Poi me ne restano... Stop! Allora, scusatemi, Achille, mi pare di capire che tu il copione non l'hai letto Allora, questa parte qui mi serve energia, cioè Poi me ne restano mi... devi urlare, senti l'audio, l'abbiamo registrato, no? Le urla, le urla Achille Ci provo Energia, energia, dai ragazzi ci siamo, l'abbiamo quasi finito Tutti i posti, motore, azione Stop! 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 Achille, c'è un po' di febbre Va bene così, dai, bravi tutti, tutti a casa, fine produzione, bravo Achille, bravo Ce l'ho messa tutto